Proprio nel momento in cui sto per partire mi sfiora il pensiero di non essere adatto a un viaggio del genere. Io appartengo alla congregazione delle città grandi. Abito e mi muovo soltanto e da sempre nel caos della metropoli. Eppure, so perfettamente che le origini della mia storia sono sepolte qui, da qualche parte. Mi metto in viaggio. Dove porta questa strada? Sono terre di frontiera, luoghi in cui domina il silenzio. Qui tace la storia, quella grande e quella minuta che nel suo scorrere non fa rumore. Nella tensione mistica della Certosa, ogni cosa si colloca oltre il tempo degli uomini e si orienta in direzione dell'eterno. Eppure ciò che osservo mi racconta di un'umanità laboriosa, sapiente, che ha animato questi luoghi, che ha parlato a Dio anche attraverso il lavoro e la bellezza, che gli ha reso grazie con le sue preghiere. Ho come l'impressione che un invisibile pantheon di antichi dei senza nome vegli silenziosamente su queste terre meridionali. Cerco la silhouette scura dei loro volti immobili e li immagino, al riparo da ogni occhio umano, intenti a sorvegliare questo paesaggio che non cambia, che non è mai cambiato, che forse non cambierà mai. Noi ci arricchiamo vicendevolmente, i luoghi arricchiscono sicuramente noi, con il loro genius loci, e noi sicuramente diamo molto ai posti, perché diamo loro voce, e loro mettono in noi la vita, loro non aspettano secondo me che essere svelati, scoperti da noi, che molto spesso ce li perdiamo, non li conosciamo, e invece è un'esperienza catartica incredibile. Allora, questo è il sentiero che noi faremo a salire sopra. Ok. La strada abbiamo lasciata qui e adesso noi praticamente dovremo andare Saliamo. fino alla fontana degli zingari. Ah, fantastico. Ricky! Ci siete? Abbiamo fatto la strada più dolce. Ma più o meno a che altezza siamo qua? Qua siamo oltre già i 1000 metri. Questa è la montagna più alta della Campania che ricade nel territorio del Parco Nazionale Cilento Valodiviani d'Alburni. Questo fatto che non si pensi che in Campania ci possano essere queste montagne, è un luogo comune molto diffuso, però anche dal punto di vista geografico, oltre l'80% del territorio, sia della Campania che della provincia di Salerno, sono tutte colline e montagne. E la vera ricchezza è proprio questa forte simbiosi che c'è tra le montagne e il mare. Quando vieni in questi posti qua senti insomma come il bisogno di rallentare, ti accorgi che forse nella vita delle volte si va un po' troppo di fretta. Direi. Sono lontano dalla metropoli e non solo in termini geografici, anche la mente ha preso le distanze.
Non ci sono negozi qui, non ci sono uffici, non c'è traffico, non c'è niente. Solo alberi, prato, cielo. Poi niente. Stavano quelli che tenevano in casa, stavano quelli che tenevano una casa assieme. Quando quarto stavo giù, c'è qua stavo giù. Metto la paglia, mangiavo il mulo, perché non mangiavo il mulo, te la portare. Quando la mangiavo, perché quando fa 10. Ci sono un mese sempre. Ti sacco la paglia, anche e lo mettevo su. Ci vuoi, stavo fuori, in tuo bagliere, se ne volevo, stavo fuori, in tuo bagliere. Ma quando facevano un mondo nero, che mi potevo fare 10, ne siamo paesi. Ma dare questo che era, non 60-61. Questo vicino a 70, 180 lei. A Irnetti erano lì. Quando si appadeva uno di guida, era riunito. Vedo gli anziani di queste terre, li guardo negli occhi. È forse questo lo stesso sguardo di chi, giovane, torna oggi da fuori per riprendere contatto con le origini? Non sono scappati dalla città, sono tornati. Sono tornato in Italia dopo 3 anni di assenza, che sono stato in Australia a fare il cuoco. E a fin dei conti non è che mi sono allontanato tanto dalla cucina, no? Che comunque impari a fare i formaggi, avendoci più tempo libero mi faccio il pane, faccio tutte quelle cose che servono comunque, che ne so, magari se vuoi fare degli insaccati, allevi il maialino. È come migliorare il mestiere del cuoco, è ancora più in profondità, capito? È ancora più all'origine pure in quel senso. Parti dalla materia prima, da zappalla a seminal, quindi penso che ci ho solo guadagnato. Paolo! Oh Giovanni! Ehi, dai su. Ci siamo, arriva! No, è perché ho paura un po' del tempo, capito? Quindi... No, Ma gli altri? siamo in orario, dai! Stanno arrivando! Io me la ricordo benissimo da ragazzino, questa fascia verde larga 111 metri. È una ricchezza enorme che il Molise ha. Noi abbiamo tra i tratturi forse meglio conservati, gente che viene da tutte le parti d'Italia, ma anche dall'estero. Cioè, c'è questa voglia di venire a conoscere questo Molise e noi quello che possiamo offrire sono queste cose, i trattori, i nostri piccoli borghi, senso di ospitalità che ha ancora questa gente. Vale, ma quante ne sono adesso? Eh? Ammazza, come va? Questo è tutto il Molise, questa parte le Puglie stanno là. Quindi impiegavano 15 giorni perché ogni giorno loro facevano intorno a 15 km. Il tratturo Castel di Sangro Lucera è lungo 124 km. Ora si spiega perché i paesi del Molise sono distanti tra di loro quasi intorno a 15 km, 14, 13, qualcuno 16, proprio perché era un giorno di viaggio delle greggi, quindi partivano all'alba, arrivavano al tramonto, piano piano mangiando l'erba e arrivavano dove si riposavano.
A molte persone il nulla fa paura, invece questo è un nulla raro, prezioso, che di regione in regione rende invisibili i confini e accarezza il passo ai camminanti. Accarezza anche i miei passi mentre mi affaccio sulla bellezza di tesori appartati che mi aspettavano qui dalle profondità infinite della storia. Due punti. Visto? Ti piace? Di mano. Cambio coi togni te o? Io di mano. Non te ne arreggiano. Cosa bando a te? E niente, mestiere. Scusate, in che lingua parlate? Arbresh. Si parla dell'arbresh. Allora, qui ci troviamo in un punto interessante dell'ex tratta ferroviaria perché vi è uno spunto antico, tra virgolette, relativo proprio a questa chiesetta. Questo era il punto di snodo dell'antica via consolare Annia Popilia che portava da Capo a Reggio Calabria. Punto di snodo perché? Perché fondamentalmente aggirava il Monte Sant'Angelo, questo che abbiamo di fronte, per poi scendere verso la periferia di Castrovillari e procedere ovviamente verso Reggio Calabria. Francesca, è come se la montagna ospitasse il paese quasi in maniera naturale. Esattamente, cioè pare che effettivamente si sposi completamente con quella che è la natura circostante e il paesaggio. Divido il pane, levo il bicchiere con commensali ogni volta nuovi e ogni volta mi sento a casa. Quel tempo, il tempo conviviale dello stare insieme, del condividere, sento che non è sottratto alla vita, non è una sua parentesi, è in sé vita e rito. Qui siamo sul Ponte del Diavolo che attraversa la gola del Raganello, che parte in montagna e in 32 km arriva al mare. Ma sembra velocissima l'acqua. Proprio perché c'è questo grande dislivello con queste gole che sono anche abbastanza strette. Il Raganello è uno dei fiumi più veloci che trascina una goccia d'acqua dalla montagna al mare. Proprio questa forza dell'acqua ha influito anche sulla conformazione orografica, insomma. Sì, ha modellato letteralmente la roccia, si vede bene anche da qui. È uno spettacolo perché vediamo la mano della natura che come un artista modella la sua roccia. La natura qui ti avvolge. Sei immerso, sei inghiottito quasi dalla natura.
preparando i peperoni secchi eccoli per qui. l'inverno, li abbiamo Che belli. filati, messi alle serte, stando al sole, non prendendo l'umidità. Però questo non è zafferano, no? Questo è la qualità, quello corno di capra. Di capra, sì, non è quello di Senise. Non è quello di Senise. E si può utilizzare pure in polvere, In polvere. che lo utilizziamo per condire il salame a dicembre. È già giusto. Nel 1952, quando De Martino e Zavattini fecero lo studio antropologico del Sud, quindi la tradizione, la taranta, la musica, con la medicina, cioè quello sacro e profano di allora, un punto di riferimento a Tricarico era mio nonno che suonava il tamburello. Praticamente è quello che ha dato gli insegnamenti ai tarantolati di Tricarico. Quando vedi le immagini, quel vecchietto che suonava il tamburello era mio nonno. E Zavattini e De Martino avevano come punto di riferimento a Tricarico la famiglia d'Abramo. Torno alla mia terra, la terra di mio padre, della mia famiglia, del mio nome. In realtà io di nomi ne possiedo 2, come 2 sono le mie anime, sempre in bilico tra le parole e i suoni. Uno, Riccardo, è il nome scelto dai miei genitori, il nome che attraversa tutta la mia vita e timbra il mio passaggio nel mondo. L'altro, Rocco, è il mio nome segreto, quello con cui nessuno mi ha mai chiamato. Rocco, il nome marchio, il nome emblema di tutta la gente del Sud, con tutto il peso del suo radicamento ideale in un meridione povero, antico, marginale, abbandonato. Un vasto assortimento di merceria, sciammo, sapone, saponette, dentifricio, bagno spuma, carta igienica, tovaglioli, candeggina, detersivi e abbigliamento di ombrelli. In piazza! Non è accattabile, se no faccio male auguri. Strana pietra, eh? Per noi cancellariesi questa è la pietra della pace, perché si passa in questo vicoletto solo se si è in pace con tutti. Se qualcuno ha litigato con qualcuno deve fare un altro giro e quando si passa la si tocca, la si bacia e ci si fa il segno della fede. Voglio, che ci sono qui, non ci sono. Ma poi sta per me un figlio era pata. Sicuro? Ah! Ma voi siete su? Siete su? Guarda che già tallerato in pronto. Che ti hai fatto in pronto? Già tallerato in pronto e non si muove. Ciccio mezzanotte, si toglie il telefono, a chi gli interessa di chiamare al cellulare. Ti è piaciuto? Non usate concimi chimici? Non usiamo concimi chimici e non usiamo insetticidi. Mio padre all'epoca usava solo il letame degli asini, perché noi avevamo gli asini, cioè i muli, non è che facevamo solo l'orto, c'era pure il terreno per coltivare, quindi avevamo l'asino. Raccoglievamo quel letame, lo facevamo maturare e poi ogni quadrato mettevamo quello e la roba funzionava a meraviglia. Allora, vedi, diciamo è arrivata l'acqua, si chiude, facciamola vedere proprio all'UIRS, come si lavora. Oltre un secolo raccoglievano i prodotti dell'orto in inverno e in estate e andavano in piazza a vendere i loro prodotti. A cesta in capo.
Veramente era con. No, a cesta. Poi sono uscite. Sono entrate quando è arrivata la plastica. Tanto poi sono tutte le conche. Era un lavoraccio, vero. Se avevi cresciuto perché? Non c'era. Tutte le ceste sono rimaste da qui. Sì, era un lavoraccio, comunque avveniva sulle spalle. E io tante per sono artigiano. Sono di fabbro maniscalco. E ti porto anche nella bottega a far vedere il martello, non avete dubbi. Solo che non vi posso offrire un caffè perché la bottega è di lavoro, non di bar. Allora, non è facile fare il ferro e mettere la forma di questo qua, ecco. È fatto sul piede. Dove sono gli artigiani che fanno queste cose? Non ci sono più. Sono terminati. Formeremo questo corteo, faremo non moltissimi metri perché più che una passeggiata è proprio una presa di visione dei calanchi. Poi la cosa che vi può interessare tutti direttamente è la scalata finale al calanco. Chi la vuole fare ovviamente, però in festival si basa tutto su quel gesto. I pellegrini sono venuti, tanti sono pure un giudice che sanno che io per vedere. Ma no, non ci faccio così. Ma ci vengono per divertimento. Facevano molti chilometri? A seconda. Arrivavano da Venivano da San Sivita alla Pita, venivano da Terra Maggiore prima, venivano pure da tante parti, ma mo, no, c'è la compagnia di San Marco che viene ancora, per 300 persone. E viene alla Pita in 2 mesi di maggio. E fanno alla festa a metà, che mangiano, vengono, poi stanno 3 giorni. Camminare lento qui ha un valore fondamentale, materiale e simbolico, intanto perché la sostanza di questo rito è una marcia, è un cammino, è un ripercorrere lo spazio del paese, tant'è vero che a ogni trasformazione urbanistica il percorso della processione si allunga per comprendere gli spazi nuovi e nello stesso tempo c'è proprio in questo incedere solenne l'idea del passo lungo della comunità, che non è necessariamente il passo sincopato e affannoso della cronaca, ma il passo lungo della storia. I riti di guardia, però, fra tutti i riti italiani sono quelli che ci mettono di fronte a una cosa che ci sembra una scheggia di Medioevo, come avrebbe detto Pasolini, una scheggia di una storia che è nostra e non più nostra nello stesso tempo. Però in realtà il Medioevo non c'entra niente, questo rito è figlio di questo tempo e cambia con i tempi, come tutti i riti che continuano a vivere. Qui c'è qualcosa che tocca davvero il cuore della comunità e questo fa la differenza.
Viva Maria! Le prime scale cambiarono da uno stile all'altro a secondo il lavoro che facevano. Questo tipo li hanno usati i canonici giù al santuario, se lo potevano permettere. Per copiare a quelli siamo arrivati a queste con sempre che avevi soldi. Però prima di queste che sono a destra e a sinistra, Come sono fatte? queste sono di cuoio cucito. Queste sono andate 2 volte a Roma. Non so quale atto di fede, cioè di fiducia, mi abbia spinto fino a qui. Sono partito sapendo che al termine del viaggio mi sarei ritrovato di nuovo nella metropoli. E allora perché avrò fatto questo lungo cammino? E alla fine, qual è la meta? Stiamo camminando sulle pietre di una delle 3 direttrici storiche che attraversano il Salento, ovvero appunto la Sallentina, la Leucadense e la Traiana Calabra. Siamo nella zona archeologica di Vereto, che è una delle zone che ci racconta meglio di altre la storia di questo territorio, e camminando su queste pietre ci rendiamo conto di essere sui passi di chi ci ha preceduto, e a noi il compito di tutelarli, di creare valore contemporaneo e di trasferirlo a chi camminerà su queste pietre dopo di noi. Oggi non si ha più paura della carestia provocata dall'avarizia della terra, la paura del lampo, del tuono, dei terremoti, delle tempeste, ma si ha paura, angoscia della carestia provocata dall'avarizia e dall'egoismo dell'uomo. Paura dell'AIDS, paura della droga, paura delle scorie tossiche, paura delle manipolazioni genetiche, poi paura del proprio simile, paura del terrorismo, paura dell'olocausto nucleare, paura di questa apocalisse a rate che ci viene somministrata dalla produzione crescente delle armi, paura dello zingaro, paura del diverso, paura dei marocchini, paura di uscire di casa, paura di non trovare lavoro, paura di non farcela. È dal cuore umano che nasce e si sviluppa la nube tossica delle paure contemporanee.
Pandemonium pronto, col team, il nome e la Madonna di Leuca che non deve mancare. Da ricordare. Grazie, un Va bellissimo bene. ricordo, grazie infinite. Buon rientro. Arrivederci, Buon arrivederci a cammino, voi. buona continuazione. Grazie. Io credo che molti sempre di più si rendano conto che la destinazione è il viaggio e che da un viaggio devi tornare cambiato e quindi in qualche modo l'andata deve presupporre anche un ritorno. Quindi il cambiamento fa parte dell'orizzonte di una terra estrema e di un ritorno a casa che ti ha fatto crescere, ti ha cambiato e ti ha consentito di conoscere non solo i luoghi, ma anche le persone, ma anche le situazioni, confrontarti. Questo credo che sia importante. Qui sei alla fine del Salento, ma sei alla fine della Puglia, ma sei alla fine dell'Italia, ma sei alla fine dell'Europa. E qui c'è il Mediterraneo. Chi si muove per cercare una dimensione spirituale arriva a una meta estrema alla fine di una terra, sulla cima di una montagna, in un posto meraviglioso e spirituale come questo e simbolicamente si spoglia del mantello, del bordone, della bisaccia, di tutto ciò che ha portato con sé da casa e raccolto nel viaggio. Il cammino ti riempie e quando arriva ti svuota di tutte le preoccupazioni che ha portato con te.